Sono moltissimi i cittadini che lamentano il problema della sporcizia nelle strade di Cremona. Cartacce e rifiuti a terra, escrementi di animali, raccolta differenziata fallace. L'opposizione continua a farsi sentire sul tema, senza tuttavia riscontri da parte dell'amministrazione. Noi cerchiamo di essere presenti sempre a segnalare i problemi effettivi perché ce li segnalano. Il problema è che mi arrivano foto continuamente di cestini che traboccano, quartiere Po e non solo, quartiere Centro. Cioè c'è un'organizzazione della raccolta rifiuti, nella sua messa a terra ha problemi inenarrabili. Il risultato è quello che vediamo continuamente. Gli abitanti della città esprimono il proprio malcontento sulla situazione e chiedono a gran voce un intervento da parte del comune, accusato di incuria e trascuratezza sul piano della nettezza urbana. Siamo peggiorati tantissimo, nell'ultimo anno c'è molto sporco per le vie del centro e il problema per me sono proprio anche i cani, cioè i proprietari dei cani. Ci sono tantissime deiezioni anche sui cancelli, c'è sporco veramente dappertutto. E ci vorrebbe qualcosa di serio, un intervento anche di multe, anche contro le persone e poi più pulizia. Anche perché si va a fare una passeggiata e la sensazione è proprio di cattivo odore. Basterebbero semplicemente piazzare molti più cestini, ce n'è uno ogni 500 metri. Siamo poco avvezzi a essere, come dire, rigorosi nella pulizia noi stessi e anche da parte dell'amministrazione c'è un po' di incuria. Ci sono moltissimi punti dove praticamente c'è il guano dei piccioni. C'è anche una sensibilizzazione nei confronti dei padroni, dei cani, degli animali, eccetera. Semplicemente mettendosi a guardare e camminare c'è un po' di sporcizia, si vede, un po' di sporcizia, un po' i marciapiedi sconnessi, c'è un po' di disordine. Sarebbe bene che l'amministrazione spendesse un po' di soldi in più per la pulizia, ecco. Andando in giro si nota che le strade sono un po' tenute, quindi insomma un po' più di pulizia in generale sarebbe apprezzata, ecco.